Musica Allontana da me questo calice amaro Tuttavia non si faccia la mia ma la tua volontà Io vedo i lacci, le catene, gli sputi, i calci Le ingiurie, le aspre spine, i flagelli, i duri chiodi Ahimè, io vedo la croce Non mi reggo più, sto morendo di spasmi Padre eterno, soccorretemi voi Purtroppo la mia morte è necessaria Purtroppo la mia morte Purtroppo la mia morte Purtroppo la mia morte Signore Ben qualche mandato del padre giro Ecco il calice amaro Ha ordinato che tu lo beva tutto Purtroppo la mia morte è stata Si ubbidienti al padre Cervo. Ma perché è così tanto amaro? È vero che le tue bene saranno a sé crudeli, ma alla fine tu trionferai sulla morte e sull'inferno. Ma perché è così tanto amaro? Ma perché è così tanto amaro? Amici, questo è il luogo dove si nasconde il Nazareno. Arrestate colui a cui darò un bacio. Io andrò avanti per prima. Maestro. Giuda, tu con questo bacio è per tradurmi. Giuda, tu con questo bacio è per tradurmi. Giuda, tu con questo bacio è per tradurmi. Grazie.